Si gioca per la settima giornata nel campionato di prima categoria. Nel girone E il Caggi di Mister Camarda, dopo il pari per 1-1 sul campo del Santa Venerina, vuol tornare alla vittoria. Per farlo però dovrà superare l'ostacolo Riposto, che nell'ultima gara ha pareggiato per 0-0 contro il Città di Lingua Glossa. L'11 scelto dal tecnico Camarda per affrontare questa sfida: Montesante, Alaimo, Mazza, Cipolla, Vaccaro, Chirillo, Costanzo, Cantarella, Riccina, Franco, Loiacono. Tutto pronto per il film del primo tempo. Dopo 8 minuti di grande equilibrio e poche occasioni, la prima chance è sulla punizione di Raci. Ci prova il Riposto, niente di che però il tiro da fermo del capitano ospite. Al 15esimo la prima offensiva degna di nota dei padroni di casa, con Riccina servito alla sventagliata di Chirillo. Riccina se la porta avanti e poi destro terribile alle spalle del portiere. L'ha fatto ancora una volta Riccina, un Eurogol al Valentino Mazzola. Rivediamo una traiettoria clamorosa, quella del numero 7 che fa 1-0. 18esimo, ancora un'azione del Caggi, un tentativo di cross di Cantarella, viene deviato dalla difesa avversaria. Riccina si coordina per il destro al volo, stavolta l'estremo difensore avversario riesce a mettere in calcio d'angolo, non può però dormire sonni tranquilli l'estremo difensore Calabretta. Ancora Chirillo, penetrazione centrale, destro potente con i piedi il portiere, ancora una volta in corner. Al 31esimo c'è un traversone dalla sinistra per i padroni di casa, tentativo di colpo di tacco al volo di Franco che sfiora il palo. 33esimo dall'altra parte invece, occhio allo schema su calcio d'angolo del Riposto, per poco Montalto non riesce a trovare l'impatto col pallone su assist di Pafumi. 45esimo, calcio di punizione, va Riccina e colpisce il palo, clamoroso il numero 7, sfiora la doppietta personale. Questa l'ultima chance di un primo tempo frizzante al Valentino Mazzola di Gaggi, che si conclude per 1-0 in favore della formazione di Mister Camarda. Decide fin qui la grande rete segnata da Lele Riccina al quarto d'ora del primo tempo. Si parte con racconto del secondo tempo e sarà tutta un'altra partita. Si parte con le emozioni al minuto 48, rimessa laterale del Caggi che perde così la sfera, riconquista il pallone il Riposto. Pafumi manda con questa bellissima verticale il compagno Parisi, che non trema davanti a Montesanti e lo batte per il gol dell'1-1 subito in parità. Il risultato dopo 3 minuti del secondo tempo, ne passano però ancora 4 e c'è Cantarella che può sfruttare il calcio di punizione, torna al gol ed è come se fosse una liberazione, salvo Cantarella, e 2-1 del Caggi, che sembra aver rimesso le cose a posto dopo aver subito il gol del pareggio. Ma al 56esimo, punizione di Montalto, colpo di testa di Pafumi che prende letteralmente l'ascensore e fa 2-2 e poi festeggia con tanto di maschera. Risponde dunque colpo su colpo il Riposto, che dopo aver affermato in Lingua Glossa vuole tirare uno scherzo anche al Caggi, che si divora l'occasione del 3-2 con Cantarella al minuto 57. 62esimo, entrano Donato e Pafumi per Loiacono e Costanzo. 63esimo, Cipolla in azione personale mette il pallone dentro, c'è un batti e ribatti, alla fine arriva Franco, ma c'è anche la gran parata con la manonna di Calabretta che riesce a sventare l'occasione. 65esimo, tocca a Mannino per Cipolla. 77esimo, entra Cannata per Vaccaro. 80esimo, Pafumi serve Scandurra, il neoentrato la gira così col mancino e trova il gol del 3-2, il gol che porta per la prima volta avanti in partita il Riposto. Doppio sium per Scandurra. 82esimo, partita anche per Dallura al posto di Cantarella. 88esimo, si alzano gli animi sugli sviluppi di questa rimessa laterale. Alla fine il direttore di gara estrae 2 cartellini rossi, uno per Franco, l'altro per Torrisi. Non ci sarà più tempo per occasioni pericolose né da una parte né dall'altra. Il Riposto si impone sul campo del Caggi e vince per 3-2.